A lei. Mi svegliai presto per augurarti il buongiorno. Mi addormentai pensandoti come ogni dì. Sei qui, non sbiadisci, non ti dissolvi. L'amore vince contro il nemico, contro ogni male, contro la morte. Non puoi andartene da me se esisti nella mia mente. Se ogni istante è scritto nell'anima, la morte non mi allontanerà da te, non mi fa paura, non mi ha tolto niente. Si sente che ci sei. Si sente la tua mano. Si sente il profumo nell'aria. Si sente ancora il battito delle tue ali. La mia mente è protesa sempre in un abbraccio. Ti trovo sempre. Ti respiro sempre. Non esiste morte quando c'è l'amore. Non esiste separazione nel ricordo. Grazie.